Avverto che il processo verbale della seduta precedente è posto a disposizione degli onorevoli deputati che intendano prenderne visione ed è considerato approvato in assenza di osservazioni in contrario nella presente seduta. Ai sensi del comma 9 dell'articolo 127 del regolamento interno do il preavviso di 30 minuti al fine delle eventuali votazioni mediante procedimento elettronico che dovessero aver luogo nel corso della presente seduta. Invito pertanto i deputati a munirsi per tempo della tessera personale di voto. Ricordo che anche la richiesta di verifica del numero legale, ovvero la domanda di scrutinio nominale o di scrutinio segreto, sono effettuate mediante procedimento elettronico. Fabrizio. Congedo dell'onorevole Spada. C'è altro? Comunico che l'onorevole Sunseri sarà in missione dal 9 al 12 ottobre 2023, fatto salvo quanto previsto dalla nota autorizzativa protocollo numero 2222 del 5 ottobre 2023. Avverto che le comunicazioni di rito di cui all'articolo 83 del regolamento interno dell'Assemblea saranno riportate nell'allegato A al resoconto dell'odierna seduta. C'è altro? No, prima di iniziare. Colleghi, così come abbiamo concordato nell'ultima seduta, adesso andremo, Presidente Laccoto, adesso andremo a discutere il disegno di legge per quanto riguarda lo psicologo di base. Domani si completerà, c'è l'onorevole Zitelli pure che vuole intervenire? Ok. Domani ci saranno le interrogazioni. In teoria la seduta di domani sarà fissata per le 15, però anziché fare fino alle 20, visto e considerato che c'è giunta, domani le interrogazioni, quelle 3 ore che dobbiamo recuperare, le recupereremo dalle 15 alle 18. Io però, prima di cominciare l'Aula, è veramente assurdo ogni volta, ogni seduta, da un mese a questa parte ci troviamo sempre a ricordare eventi catastrofici, però i fatti che stanno accadendo in queste ore, in questi giorni rispetto alla guerra e a tutte le vittime, tra cui bambini e soprattutto tantissimi innocenti, credo che ci impongano anche oggi di dover dedicare un minuto di silenzio. Grazie colleghi. Ha chiesto di intervenire in due sugli ordini dei lavori l'onorevole Savarino e l'onorevole De Luca. Grazie Presidente, onorevoli colleghi. Il gruppo di Fratelli d'Italia ha presentato una mozione che vorremmo venisse condivisa anche dagli altri gruppi parlamentari, proprio per condannare gli attentati terroristici di Hamas e per esprimere solidarietà nei confronti del popolo di Israele. Chiediamo al governo regionale, ovviamente in linea con il governo nazionale, di attivare tutte le forme di aiuto possibile, perché in questo momento in cui si sta subendo questo atroce attacco che ha colpito quasi 1 migliaio tra bambini, adulti, donne, militari, e continua ad essere atroce nei numeri anche delle persone che sono sottoposte a sequestro, arrivi dalla Sicilia e dall'Italia un forte segnale di solidarietà e di vicinanza al popolo di Israele. Quindi le chiedo di metterla all'ordine del giorno il prima possibile. Grazie Presidente. Va bene, onorevole Savarino, col consenso dell'Aula penso che non ci dovrebbero essere problemi dinanzi a un tema così importante. Ha chiesto di intervenire l'onorevole De Luca e poi Safina e Gilistro. Grazie Presidente, anche approfittando della presenza dell'assessore Arrigò.
Presidente, in questi giorni è venuta a mancare una persona la cui responsabilità, o quantomeno in quota parte, è anche da ascrivere alla politica regionale. Perché proprio in questi giorni è venuto a mancare un medico, un ragazzo di 43 anni, Francesco Maniace, di Sant'Agata di Militello, morto in autostrada perché gli è caduto davanti un albero. Quindi nel 2023 sulle autostrade regionali ancora, e non è la prima volta che succede, mentre tu stai guidando, stai percorrendo la strada per andare a lavorare, ti cade un albero davanti o succedono tante altre cose, perché la nostra non è un'autostrada sicura. La nostra è un'autostrada pericolosa in cui si paga, e ve l'ho detto più volte, l'ho detto più volte, per rischiare di morire. Ora avrei trovato ipocrita chiedere di fare un minuto di silenzio per questa ennesima vittima, e dico ipocrita perché la colpa è anche nostra. È anche nostra perché noi ancora oggi discutiamo di CAS, discutiamo di autostrade, ma non siamo stati in grado di rendere queste autostrade sicure, quantomeno allo stesso livello delle altre autostrade nazionali o europee. Abbiamo gallerie che non sono a norma con l'antincendio. Se succede un incendio in una galleria da noi i fumi non vanno fuori. Onorevole, però mi scusi, non l'ho interrotta perché lei ha trattato una questione di una vittima dove tutti possiamo sentirci responsabili, però visto e considerato che non dobbiamo Però, sostituire d'accordo. quelle che sono... Lei ha chiesto di intervenire sull'ordine dei lavori, Sì. non ai sensi dell'articolo No. 38, se no lo facciamo a fine seduta. Ho collegato proprio al fatto che lei ha giustamente chiesto un minuto di silenzio per delle vittime di un attentato, di un inizio di azione di guerra che ci ha sconvolto tutti quanti, me compreso. Però vede, io resto sconvolto anche ogni qualvolta un siciliano muore sulle nostre strade in maniera assolutamente ingiustificata. Ed era forse questo il momento di dirlo, perché spesso alla fine si va via tutti perché torniamo alle nostre occupazioni, magari torniamo anche su quell'autostrada un po' pensandoci, un po' fregandocene. Invece purtroppo questa cosa qua, ripeto, è morto un ragazzo che ha la nostra età, un professionista, un medico, mentre si stava recando al lavoro, e non è giusto. Grazie. Tra l'altro erroneamente ho detto articolo 38 invece articolo 83. Ho invertito i numeri. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Safina. Chiaramente l'onorevole Safina, se è sempre sull'ordine dei lavori. Diversamente a fine seduta. Come? Grazie. L'onorevole Giristro è sull'ordine dei lavori o è su altro? Su altro, ok. Allora adesso ascoltiamo la relazione da parte del Presidente della Commissione, l'onorevole Laccoto. Grazie Presidente. Un secondo, preannunciamo che il termine per gli emendamenti è di 48 ore, pertanto possiamo fare per giovedì alle 18. Prego, onorevole Laccoto. Grazie Presidente, onorevoli colleghi. Il disegno di legge di istituzione del servizio di psicologo delle cure primarie, dello psicologo delle cure primarie, è la sintesi di tanti disegni di legge che sono stati presentati, il numero 74, 109, 158, 161, 177, 227 e 242 bis A, il che significa che questa è la sintesi che è stata fatta in Commissione ed è diventato un disegno di legge della Commissione con l'apporto di tutti i colleghi e quindi di tutte le parti. È un disegno di legge approvato all'unanimità. I dati epidemiologici e l'analisi del funzionamento del Servizio Sanitario Regionale evidenziano che i bisogni di salute necessitano di interventi e di qualificazione e miglioramento dell'assistenza territoriale attraverso l'introduzione di aree di intervento che favoriscono un modello assistenziale orientato alla promozione attiva della salute fisica e mentale, in cui il paziente viene coinvolto prima ancora dell'insorgere di patologie attraverso la promozione di stili di vita sani. Uno dei compiti dell'assistenza sanitaria di base è quello di cogliere sul nascere i sintomi dell'instaurarsi di una patologia fisica, come anche l'identificazione
di un disagio psicologico che può evolvere in una cronicizzazione. La letteratura scientifica a livello internazionale ha evidenziato l'importanza dell'inserimento degli psicologi all'interno dell'assistenza primaria territoriale, in particolare. I comportamenti dei pazienti sulle scelte di salute influiscono in modo significativo sull'evoluzione delle malattie. La diffusione di stili di vita stressanti che non vengono opportunamente diagnosticati e trattati da interventi psicologici rischiano di produrre patologie psicofisiche con un elevato rischio di vulnerabilità e disabilità. La finalità del presente disegno di legge è quello di istituire il servizio di psicologia delle cure primarie assieme allo psicologo delle cure primarie, affinché sia garantito un modello multiprofessionale di assistenza territoriale che consenta l'identificazione precoce dei fattori di rischio per la salute mentale e, dove ritenuto utile, l'accesso a percorsi di cura con particolare attenzione ai soggetti vulnerabili. L'intento perseguito è quello di consentire ai medici di medicina generale, ai pediatri di libera scelta e agli specialisti ambulatoriali di avvalersi della figura dello psicologo delle cure primarie per definire percorsi diagnostici e terapeutici di prossimità per quei pazienti che manifestano problematiche che involgono gli aspetti psicologici. Si è inteso così favorire il coordinamento tra questi professionisti attraverso modalità di intervento contrassegnate dall'integrazione degli interventi. Uno degli aspetti più importanti del presente disegno di legge è la previsione di almeno 2 psicologi ogni 50.000 abitanti, in modo da garantire effettività e capillarità all'istituendo servizio. Tanto evidenziato, si illustrano di seguito i singoli articoli. L'articolo 1 enuncia le finalità perseguite dal disegno di legge e istituisce il servizio di psicologia delle cure primarie e la figura della psicologo delle cure primarie. In particolare, il servizio di psicologia delle cure primarie è realizzato da ciascuna azienda sanitaria provinciale a livello dei distretti sanitari di base ed è svolto da psicologi liberi professionisti in rapporto convenzionale. Articolo 2 individua i compiti dello psicologo delle cure primarie e specifica che esso è inserito nel distretto sociosanitario per l'attività di assistenza psicologica primaria e collabora con i medici di medicina generale, con i pediatri di libera scelta e con gli specialisti ambulatoriali. L'articolo 3 istituisce presso ciascuna ASP gli elenchi degli psicologi delle cure primarie, presso i quali i professionisti in possesso dei seguenti requisiti: laurea magistrale in psicologia, iscrizione all'albo degli psicologi, assenza di rapporti di lavoro dipendente con le strutture del Servizio Sanitario Nazionale o regionale e con la pubblica amministrazione in genere, specifiche competenze e titoli di cui al successivo articolo 4,5. L'articolo 4 disciplina l'organizzazione dell'attività dei servizi di psicologia delle cure primarie e in particolare prevede che le prestazioni degli psicologi delle cure primarie siano erogate da almeno 2 psicologi ogni 50.000 abitanti. L'articolo 5 introduce la clausola valutativa in base alla quale entro il 30 novembre di ogni anno l'assessore per la salute trasmette alla Commissione Salute, Servizi Sociali e Sanitari dell'Assemblea regionale una relazione sui servizi di assistenza psicologica delle cure primarie e quest'ultima utilizza gli elementi conoscitivi acquisiti ai sensi del comma precedente anche al fine di valutare l'implementazione dei servizi di assistenza psicologica delle cure primarie nel territorio regionale. L'articolo 6 prevede la copertura finanziaria al valere sul Fondo Sanitario Regionale. Quello che mi preme dire è naturalmente
che molti colleghi hanno presentato disegni di legge e che finalmente, anche con una sintesi molto veloce, siamo riusciti ad arrivare a un testo condiviso da tutta la Commissione in un momento in cui c'è veramente necessità della figura dello psicologo delle cure primarie, anche perché l'esperienza Covid e il post-Covid ci hanno purtroppo lasciato una situazione un po' particolare. Oggi nei territori sempre più si avverte questa necessità. È chiaro che io rivolgo un appello ai colleghi perché credo che sia previsto, oltre il termine degli appuntamenti per giovedì, il voto finale per martedì e spero che martedì si possa essere, anche perché è un testo bipartisan condiviso, arrivare celermente al voto finale. Grazie. Grazie onorevole Laccoto. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Campo, Gilistro. Come? Ah, scusi, il primo intervento è dell'onorevole Zitelli, mi scusi. Grazie Presidente, Governo, colleghi. Ha già detto tutto il nostro Presidente. Volevo soltanto dire che oggi è una giornata importante credo per quest'Aula, una giornata importante credo per tutti i siciliani. Abbiamo lavorato tantissimo, in sinergia, tutti i componenti della Commissione di entrambi gli schieramenti. Abbiamo ottenuto un risultato importante, è stato votato all'unanimità, qualcosa di importante, abbiamo dimostrato, credo, maturità, qualcosa che era voluto dalla società e dalla popolazione, di tutte le fasce di età della popolazione. Ha già detto tutto il nostro Presidente, volevo rimarcare soltanto alcuni punti fondamentali. Ci abbiamo lavorato tantissimo, quindi conosciamo bene tutti i vari articoli di questo disegno di legge. E intanto questo disegno di legge cerca il contatto tra vari attori del sistema sanitario regionale, i pediatri di libera scelta da un lato, i medici generali, i professionisti ambulatoriali e con l'inserimento dello psicologo si cerca di creare un collante importante per dare un servizio ottimale alla cittadinanza e agli utenti. Questa è una cosa importante, la ratio di questa legge ha cercato a tutti i costi questo collante, questo essere un unico corpo per dare risposte sempre più adeguate. L'altro punto importante, che è il frutto di un confronto, di una sinergia tra tutti i componenti, vorrei ricordare di destra e di sinistra di tutta la Commissione, è quello di riuscire ad avere 2 psicologi per una fetta di popolazione di 50.000 abitanti. Qualcosa di importante, credo che non tutti hanno questo numero di psicologi. Abbiamo lavorato e studiato anche altri sistemi come quello della Campania. Credo che questo sia un'ottima risposta per dare appunto alla cittadinanza e soprattutto alla fascia dei fanciulli. L'altro punto fondamentale che abbiamo voluto portare avanti in questo DDL è anche monitorare l'applicazione della legge stessa, ossia ogni anno, ogni 31 novembre di ogni anno, l'assessorato alla salute dovrà relazionare tutti i vari dati alla Commissione Salute, questo per poter monitorare il lavoro fatto dalle ASP e dagli psicologi e poter apportare sicuramente delle migliorie. Ultimo punto, c'è stata anche una copertura finanziaria ed è per questo che volevo ringraziare anche la Commissione Bilancio nella persona dell'amico Daidone, perché è stato molto celere nell'applicare appunto all'ordine del giorno questa materia, ha dato copertura, quindi una sinergia a 360 gradi e credo che oggi abbiamo dimostrato una grande maturità. Personalmente mi corre l'obbligo di ringraziare anche il sindacato della UPI, perché appunto che stanno per Associazione Unitaria Psicologi Italiani, perché abbiamo cercato anche di collaborare per capire bene, ci spiegavano alcuni punti che certamente avevano bisogno di spiegazioni, quindi un grazie personale anche alla UPI. Grazie. Grazie onorevole Zitelli. Nel frattempo stiamo firmando la legge su
No, il numero chiuso, io lo volevo dire all'onorevole Alleanza che ci teneva. Ha chiesto di intervenire in ordine l'onorevole Campo, Gilistro, Grasso, Safina e Burtone. Caronia, c'è qualcun altro che si iscrive a parlare? Ciminnisi e Schillaci. Prego, onorevole Campo. Prego, onorevole Grasso. Semplicemente per dire e per sottolineare l'importanza di questo disegno di legge, personalmente avevo già insieme al gruppo di Forza Italia presentato un disegno di legge nella scorsa legislatura che poi per varie vicende non si è concluso, ma oggi non solo il gruppo di Forza Italia, io firmataria insieme all'onorevole Pellegrino e ai colleghi, ma anche tanti altri colleghi di altri gruppi hanno presentato questo disegno di legge proprio perché si riconosce l'importanza dello psicologo di base, soprattutto in ausilio e in collaborazione con i pediatri e con i medici convenzionati. Desidero ringraziare la Commissione Sanità perché non solo ha raccolto tutti i disegni di legge, ma ha saputo fare una sintesi e anche migliorare il testo. Quindi grazie, perché quando si trattano temi così importanti e c'è la collaborazione di tutta l'Aula, significa che si lavora veramente per un risultato che è quello di dare risposte di salute ai bisogni, soprattutto dell'infanzia, e non ultimo anche per la copertura finanziaria, perché altrimenti sarebbe diventato un disegno di legge, una legge solo bandiera, se non ci fossero state le risorse. Grazie. Grazie onorevole Grasso. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Campo, quindi. Grazie Presidente, Governo e colleghi deputati. Anche io intervengo in merito a questo disegno di legge esprimendo il mio apprezzamento. Già 2 legislature fa il Movimento 5 Stelle lo aveva presentato, poi nella passata legislatura sono stata una delle prime firmatarie del testo che è stato presentato in tempi non sospetti. Ancora prima del Covid già si sentiva l'esigenza di avere una figura di questo tipo che potesse affiancare il medico di base. E finalmente, dopo un iter lunghissimo, durato parecchi anni, il testo approda in aula. Ringrazio anche la Commissione e il Presidente Laccoto proprio per l'ottimo lavoro di sintesi, per essere riusciti ad accorpare i testi che sono arrivati da tante parti politiche, e quindi è un disegno di legge trasversale. Del resto è sotto gli occhi di tutti che ormai il nostro contesto socio-economico porta a livelli di stress tali dove la maggior parte delle malattie sono da addebitare a diverse patologie che poi sfociano in depressioni, suicidi, violenze domestiche, devianze giovanili, bullismo, polidipendenze e tanto altro ancora. Quindi sono anche soddisfatta per la copertura economica che è stata approntata, perché chiaramente questa non è una spesa bensì un risparmio, perché sono certa che questo tipo di figura farà da prevenzione e porterà sicuramente un risparmio per il sistema sanitario. E qua mi rivolgo anche all'onorevole Laccoto: spero che il prossimo successo possa essere la figura delle palestre dello sport, che rientrano sempre nell'ambito appunto della prevenzione e del sostegno medico da poter dare prima che alcune patologie possano poi sfociare in malattie vere e proprie. Quindi questo volevo dire e ringrazio nuovamente la Commissione. Grazie onorevole Campo. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Gilistro. Prego onorevole. Grazie Presidente, grazie colleghi. Grazie Presidente Laccoto, questa è un'occasione veramente di cui possiamo andare fieri per poter portare a termine questo lavoro della Commissione e portarlo a frutto per quello che sono le esigenze dei nostri ragazzi, soprattutto nelle scuole
e dei nostri bambini. Volevo solo aggiungere alcune cose importantissime secondo me, perché questo disegno è un disegno che io voto con assoluta fermezza, ma secondo me, a mio avviso, e sto studiando anche un altro disegno che porterò alla nostra Commissione, se è lasciato così è un disegno, cioè l'aiuto dello psicologo di base è come andare sempre dietro l'emergenza. Fino a quando io sarò in quest'Aula parleremo sempre e cercherò di parlare sempre di prevenzione, perché il nostro lavoro deve essere prevenzione, perché tutto quello che sta succedendo ai nostri ragazzi, ai nostri figli è un problema molto, molto più serio di quello che noi stiamo immaginando in questo momento. Perché dico questo, Presidente? Perché, colleghi, se fate un po' di attenzione capirete dove voglio arrivare. Il problema dove stiamo arrivando in questo momento è cercare di fare una terapia, di dare una terapia a questi ragazzi. Una terapia. Non stiamo parlando di prevenzione. La prevenzione si fa attraverso la formazione genitoriale, quindi cominciamo a interpretare una parola nuova, che è questa parola magica che si chiama genitorialità. Quindi cominciamo a interpretare la prevenzione attraverso altri canali, non attraverso solo lo psicologo non va bene. Dobbiamo lavorare attraverso quello che è la prevenzione, attraverso l'istruzione, attraverso la scuola, attraverso la genitorialità, attraverso la pedagogia. Tutte le società di pediatria si stanno occupando della problematica dello smartphone, del tablet, dei videogiochi, dei social. Quindi dobbiamo cominciare e continuare ad occuparci di questo. Non credo che sia obbligatorio parlare di divieto di questi device, di questi apparecchi digitali, ma di regolamentazione. Cari colleghi, se non cominciamo a parlare di regolamentazione di questi strumenti digitali che oggi stanno causando la stragrande maggioranza, ci sono studi scientifici importantissimi che ci fanno capire come la maggior parte di questi disturbi dei ragazzi sono legati all'uso smodato delle apparecchiature digitali, soprattutto lo smartphone. In molte categorie sociali lo smartphone viene addirittura considerato come lo smartphone sitting. Cioè stiamo parlando che lo smartphone è diventato il babysitting del bambino. Cosa sta succedendo? Lo vediamo tutti i giorni quando andiamo in pizzeria, quando andiamo a scuola. I bambini, i ragazzi in questo momento sono prigionieri, sono nel buio. Stamattina su Rai 2 c'era una trasmissione dove si cercava di capire come eliminare, come poter dare una mano ai genitori per sottrarre questi ragazzi, questi bambini immersi in questa prigionia dello smartphone, dei social. Sta diventando una piaga epocale a cui non dobbiamo e non possiamo sottrarci. Dobbiamo capire cosa sta succedendo, perché la maggior parte di questi disturbi è legata all'utilizzo di questi apparecchi digitali. È stato dimostrato che questi apparecchi digitali oggi portano dipendenza, come l'alcol, come la sigaretta, come lo spinello, come tutte le sostanze che portano dipendenza. Abbiamo la certezza su questo, e lavori scientifici che lo dimostrano. Allora cosa dobbiamo fare? Permettere a tutti i bambini di bere alcol o di bere o di fumare o di fare qualcosa fino a una certa età? No, dobbiamo regolamentare. Questo è il momento di regolamentare, perché se una sostanza è dopaminergica, cioè crea dipendenza, questa sostanza va regolamentata come tutte le altre. Non facciamo finta che non esiste questo problema, perché questo problema esiste e lo dobbiamo affrontare con una fermezza senza precedenti. Li vediamo noi, sono seduti nei tavoli, nelle pizzerie, dentro il loro cellulare, prigionieri di questo cellulare, prigionieri dei loro social, non riescono più a parlare, perderanno la parola presto perché riescono solo a comunicare attraverso WhatsApp,
Che cosa stiamo facendo? Allora il nostro disegno di legge è inutile se noi continuiamo a creare psicopatici, sociopatici senza fare prevenzione. A cosa serve lo psicologo se non a cercare di curare, di tappare l'emergenza? Noi dobbiamo lavorarci da adesso. Io sto preparando, Presidente, un disegno di legge per qualcosa che possa regolamentare. Finisco e chiudo subito, perdonate la mia insistenza. Lo psicologo, Presidente Laccoto, deve essere anche un formatore. Se entra nelle scuole non deve essere dedicato soltanto alla terapia o alla, come vogliamo dire, alla cura di quelle che sono già le problematiche complesse a cui i ragazzi stanno cominciando ad avere, queste problematiche psicologiche, ma secondo me è quello di avvertire i genitori, le scuole attraverso ogni misura dei danni che questi apparecchi e questi smartphone possono dare. E finisco dicendo la dipendenza è qualcosa di brutto veramente, cuffie, chiusi nella loro stanza per arrivare addirittura alla desocialità. Abbiamo parlato più volte di questa parola magica che sono gli hikikomori. Sono ragazzi che non escono dalla camera, non escono dalla stanza da letto perché sono dentro prigionieri dei loro apparecchi digitali. Grazie. Grazie onorevole Gilistro. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Safina. Non c'è? L'onorevole Safina interverrà eventualmente dopo. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Burtone. Prego onorevole. Presidente, il Partito Democratico ha dato, credo, il proprio contributo con impegno alla formulazione di questo testo unitario. Noi abbiamo presentato dei disegni di legge, il collega Di Pasquale da tempo insiste per la calendarizzazione e questo pomeriggio noi facciamo un atto significativo. Già sono stati dati i tempi per la presentazione degli emendamenti e io penso che quest'Aula possa arrivare alla determinazione di votare con unanimità un provvedimento che è atteso tra i nostri cittadini, anche perché è una delle poche notizie che possiamo dare rispetto alle difficoltà del sistema sanitario regionale. Noi abbiamo tanti problemi, abbiamo fatto diverse riunioni di commissione, anche in quest'Aula si è dibattuto sui limiti che in questo momento presenta il nostro sistema sanitario, l'organizzazione sanitaria in Sicilia, con la difficoltà organizzativa, con la carenza di medici da utilizzare soprattutto nelle politiche territoriali, negli ospedali presenti nelle nostre realtà. Quindi un qualcosa che dà un primo segnale, un segnale che si mette però in linea con quello che già abbiamo nel territorio. Io ricordo che lo psicologo già lavora nella collaborazione con i comuni, nelle equip pluridisciplinari che abbiamo, che operano guardando ai problemi delle nostre comunità, delle realtà che presentano elementi di disagio. Un lavoro che io ho apprezzato direttamente da sindaco e che credo debba essere anzi migliorato, potenziato, perché non c'è dubbio che le difficoltà legate anche alle problematiche economiche portano a situazioni che debbano, credo, prevedere presenze di sostegno di natura sociale. Operano quindi lo psicologo nei comuni. Non c'è dubbio che un lavoro significativo nelle equip fanno anche negli ospedali. Penso, Assessore Albano, ai reparti di oncologia pediatrica, dove sono indispensabili e che fanno
un lavoro prezioso proprio per problematiche complesse e delicate nei confronti dei bambini ma anche dei genitori. Un segnale quindi quello che viene dato al Parlamento che deve essere raccolto, ecco perché su questa scia bisogna lavorare. So che è in preparazione anche un disegno di legge per lo psicologo nelle scuole, quindi un potenziamento complessivo anche di questo sostegno che si vuole dare alla persona, si vuole dare ai nostri cittadini, alle nostre comunità. Io vedo che l'intervento si muove su due ambiti. Un primo è quello, è stato detto dai colleghi, della prevenzione, perché mettere accanto al medico di famiglia, al pediatra di libera scelta, allo specialista, anche lo psicologo significa intanto intervenire in una sfera che è quella delle malattie psicosomatiche, malattie che si manifestano con sintomi anche organici, ma che hanno una derivazione della sfera psichica, neuropsichica. Ma non ci fermiamo a questo. Non c'è dubbio, il male oscuro rappresentato dalla depressione non può essere intercettato molto spesso soltanto dal medico di famiglia. C'è bisogno di chi ha la professionalità per cogliere anche segnali che possano portare ad intervenire, perché da quel primo sintomo, da quella prima patologia, se ne possono scatenare altre che possono essere assai problematiche. Ecco, io credo che su questo si debba riflettere, c'è questa necessità di lavorare lungo il solco della prevenzione, rafforzare queste politiche, però il disegno di legge, e concludo, ha un altro obiettivo, ha l'obiettivo di dire che questo nostro Parlamento non si rassegna rispetto ai problemi di disagio che sono presenti nelle nostre comunità, non solo nelle comunità giovanili, perché quando parliamo di ludopatia parliamo di un tema che tocca tutte le fasce e spesso un anziano, un'anziana che è affetta da questa patologia vorrebbe trovare un riscontro nel proprio medico curante. Se ha uno psicologo accanto che percepisce questa difficoltà e può dare un primo sostegno, io credo che possa essere aiutata o aiutato ad uscire fuori da un circuito perverso, così come, e concludo, questo Parlamento non si deve rassegnare alla diffusione delle tossicodipendenze, alla diffusione di queste droghe pericolosissime che in questi mesi hanno avuto un'ampia diffusione. Parlo del crack. Noi abbiamo presentato trasversalmente questo disegno di legge. Un interlocutore fondamentale è lo psicologo che agisce nel territorio. Ed infine non ci si può fermare davanti all'alcolismo, ad altre problematiche che sono assai presenti. Quindi, Presidente, noi ci auguriamo che prossima settimana vengano apprezzati gli emendamenti che saranno presentati, se saranno presentati, comunque che questo disegno di legge possa essere esitato. Da quello che abbiamo ascoltato in Commissione siamo assai fiduciosi. Grazie. Grazie onorevole Burtone. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Caronia. Grazie Presidente. Devo dire che oggi è una giornata importante per questo Parlamento perché finalmente, dopo un paio d'anni, vorrei ricordare che durante la scorsa legislatura personalmente sono stata estensore di questo disegno di legge, così come altri colleghi. Ciascuno ha sentito l'esigenza, anche a seguito del periodo del Covid, di dare una risposta in termini di salute mentale appunto al popolo siciliano, e quindi già da un paio d'anni si discute in maniera come dire, quasi di prospettiva. Oggi finalmente questa prospettiva diventa una realtà e credo che sia un momento di estrema, veramente di grande crescita, non soltanto per i fruitori di questo servizio, che saranno sicuramente anche molto i giovani, ma anche gli anziani, coloro i quali oggi purtroppo vivono una condizione di isolamento.
ma credo che sia anche un momento qualificante per questo Parlamento, che spesso magari sconta la difficoltà, ecco, di portare avanti delle riforme o delle norme, e credo che questa invece sia una delle norme più qualificanti dell'intera legislatura. Avere in qualche modo datovi l'inizio ad un percorso, perché io lo vedo come un inizio, quello di aver individuato all'interno della sanità pubblica e quindi la sanità regionale la possibilità di dare un ulteriore sostegno in termini di salute mentale, è un inizio, ma è un importante inizio. È un inizio perché avere previsto una copertura che darà circa la possibilità a 200 operatori di poter dare il loro apporto appunto a coloro i quali ne faranno richiesta, sicuramente è un numero abbastanza esiguo, ma se pensiamo che dopo il periodo del Covid addirittura qualunque forma di sostegno alla salute mentale era venuta meno, se vi ricordate anche il bonus nazionale per un periodo è stato sospeso, e più volte durante le audizioni fatte nella Commissione Sanità, ma anche nelle Commissioni Lavoro, nonché nelle altre commissioni, si faceva grande richiesta invece di un supporto in questo senso. Credo che sia anche molto importante aver introdotto in questa norma la possibilità di pagare il ticket, perché da questo può, come dire, venire fuori a sistema un regime che in maniera molto, come dire, puntuale riesca a coprire l'intera isola. Abbiamo immaginato una copertura diciamo, su uno psicologo ogni 25.000 abitanti. Se attraverso anche il pagamento del ticket e le ulteriori risorse che questo Parlamento e questo Governo vorrà appostare, potremmo riuscire a diventare molto più, come dire, molto più puntuali, quindi ridurre questo numero. Da 25 si potrebbe passare a 5.000, questo è quello che io mi auguro, perché sappiamo tutti che un'attività di sostegno psicologico ovviamente non è una visita medica che si fa per una sola volta, comunque non è una diagnosi che si fa e poi si fa con una cura a casa. La parola, il tempo che si dedica ad ogni paziente richiede dei percorsi che sono sicuramente non brevi. E quindi ecco, io mi auguro che questo sia l'inizio di un processo virtuoso, ma non posso che congratularmi con tutti noi, perché questa è una legge che è stata voluta da tutto il Parlamento e mi auguro che troverà rapidamente una approvazione, anche questa all'unanimità. Indica che comunque il livello culturale di questa regione sta cambiando. E da qui io mi auguro che ci saranno tante altre riforme in questo senso, perché oggi che si parla di sanità con toni polemici e purtroppo le difficoltà dei cittadini siciliani a farsi curare sono sempre più presenti, e noi che siamo, come dire, i rappresentanti del territorio e della gente, siamo anche i destinatari delle lamentele incessanti, talvolta veramente imbarazzanti, e quindi ecco, di mala sanità spesso si parla. In questo caso ecco, si è cominciato un percorso a mio avviso veramente virtuoso, quindi l'augurio è che la Commissione nonché il Parlamento arrivi anche a una votazione rapida. Ovviamente saranno dati i termini per gli emendamenti, ma mi auguro che sugli emendamenti ci possa essere un'ampia convergenza, perché su questi temi, quindi su quello che riguarda la salute mentale, la salute in genere e soprattutto quello che riguarda la fragilità, io credo che non ci debbano essere spaccature, perché quando si guarda ai più deboli la sensibilità dovrebbe essere senza colori. E se questo Parlamento avrà la capacità di dare questa prova, io credo che avremo fatto anche, come dire, da apripista a una rinnovata fiducia da parte del popolo siciliano nei confronti di questo Parlamento, che sicuramente ha tanto da dire e tanto da dare. Grazie. Grazie onorevole Caroni. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Schillaci. Prego, onorevole. Grazie Presidente, sì, anch'io mi associo ai complimenti della Commissione, ma soprattutto di tutti noi, della Commissione per aver accolto il contributo di tutte le forze politiche. Questo è un disegno di legge, ci tengo a sottolinearlo, che viene dal basso, perché abbiamo ascoltato davvero tutti, e per questo ringrazio in particolare l'Ordine degli psicologi regionali e tutti i professionisti che operano nelle varie strutture sanitarie. È un percorso che viene dal basso e per questo dobbiamo essere orgogliosi di questo modus operandi che la Commissione, ma tutti noi abbiamo tenuto. È un percorso che è iniziato
tanti anni fa e ognuno di noi abbiamo dato il nostro contributo. Certo, c'è il grande rammarico di non avere appostato tante risorse, perché è evidente che 2 psicologi per questi tanti abitanti non risolve tutti i problemi e soprattutto non accoglie la domanda di questa figura che è assolutamente imprescindibile in questo momento storico particolare dove c'è tantissimo disagio sociale, psichico. Ecco perché ritengo che si debba operare non solo sulla gamba, della cura, ma soprattutto della prevenzione. Per cui potremo essere orgogliosi non appena introdurremo la figura dello psicologo nelle scuole, lì dove davvero emerge con grande forza la necessità e l'esigenza di questi servizi sociosanitari. Quindi io mi auguro che a breve questo governo regionale possa davvero accogliere queste istanze che vengono ancora dal basso e poter allargare le figure anche nell'ambito delle scuole e quindi creare sinergia tra le strutture sociosanitarie e quelle prettamente sociali. Grazie. Grazie onorevole Schillaci. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Abbate. Grazie Presidente, Governo, colleghi. Io penso che questo sia un disegno di legge che parte dal Parlamento, che il Parlamento può essere orgoglioso di aver pensato e portato avanti. È un disegno di legge importante che la Commissione Sanità ha voluto sviscerare con forza, passare, 2 passaggi si è voluto per quanto riguarda la Commissione, anche per poter trovare, quella è stata la scommessa più importante, portare il Governo nelle condizioni di mettere le risorse necessarie per poter avere un servizio almeno decente sul territorio, che dia almeno la possibilità di 2 professionisti su una popolazione di 50.000 abitanti e che dia così la possibilità di poter organizzare un servizio reale sul territorio. E la cosa più importante che ha portato ad aumentare la spesa strutturale della sanità per quanto riguarda queste figure per circa 7 milioni, 8 milioni complessivi, e non da andarla a prendere dalla spesa quella strutturale già esistente. Quindi significa che è un servizio reale in più che viene dato ai cittadini, e quindi sono dei professionisti che si troveranno sul territorio della nostra regione, all'incirca 120-130 professionisti che potranno veramente stare a supporto di quella fascia, e sappiamo quanto sia importante, più debole nella fascia scolastica dei ragazzi che hanno bisogno di un supporto reale. Sicuramente la legge, questo è il punto di partenza rispetto alla possibilità di poter mettere più risorse e qualificare sempre di più il percorso, ma questo può avvenire solo se il percorso partiva. Questo poteva avvenire e capire solo se già iniziava un progetto importante e si poteva vedere sul territorio. E quindi credo che il merito della Commissione, del Presidente Laccoto, del Vicepresidente Pacemo o di ogni componente della Commissione è stato quello realmente con forza di portare e far partire un progetto importante, figlio di questo Governo, di questo Parlamento, e che può essere messo sul territorio rispetto alle esigenze che ci sono in questo momento, specialmente per la sanità e per una tipo fascia di utenti che hanno bisogno di un supporto, di un'attività che in questo momento non c'era. Quindi complimenti veramente di cuore a tutti, a coloro che hanno dato il contributo, in piccola parte come sottoscritto, ma credo molto di più da parte dei componenti della Commissione. L'abbiamo fatta in Commissione difendendo e portando avanti quelle che erano le richieste della Commissione Sanità in Commissione Bilancio. L'abbiamo fatto proprio con quella convinzione che era uno di quei progetti che può accrescere quella che è l'offerta sanitaria nella Regione Sicilia e che può essere un servizio di quello che serve alle famiglie e può essere accanto alle famiglie. Quindi su questo come gruppo abbiamo creduto, come Democrazia Cristiana, come gruppo della Democrazia Cristiana, e lo difenderemo e lo voteremo con convinzione in aula, perché sappiamo che è uno di quei provvedimenti che sicuramente nobilita quella che è l'attività di questo Parlamento. Grazie onorevole Abbate. C'erano altri colleghi che volevano intervenire sulla discussione generale. Prego onorevole Ardizzone.
Grazie Presidente. Oggi non è una giornata importante solo perché stiamo approvando questo disegno di legge, ma anche perché lo stiamo incardinando nella giornata mondiale della salute mentale. Se fino a qualche anno fa pensare di parlare di psicologo di base era un argomento molto distante da noi, oggi abbiamo visto che invece è un tema molto vicino, perché oggi ritengo che non ci sia nessuna persona che non abbia affrontato il tema di patologie mentali direttamente o indirettamente. Intervengo solo per dare qualche dato. L'Istituto Superiore di Sanità ha rilevato un incremento del 25% dei disturbi emotivi comuni, come per esempio le ansie, le depressioni e gli attacchi di panico. E un dato ancora più preoccupante che è quello che nella classe di età tra i 20 e i 34 anni il suicidio oggi rappresenta il 12% di causa di decesso. Questi sono dati veramente paurosi. Ed oggi è una giornata importante perché, come abbiamo già detto, purtroppo negli anni precedenti, ma ancora oggi è così, quello dell'accesso a uno psicologo di base è una cosa vista molto, molto distante e anche difficile economicamente da accedersi. Quindi il fatto che, a mio parere, lo psicologo di base venga inserito in un concetto di cure primarie è una cosa anche davvero un passo importante, quasi rivoluzionaria. Quindi è vero che c'è molto da fare su questo tema, perché è un tema molto importante, ma questo ritengo oggi sia un primo passo che questa Assemblea sta facendo, quindi per questo possiamo andarne orgogliosi. Grazie. Grazie onorevole Ardizzone. Ha chiesto di intervenire come articolo 83 l'onorevole... Discussione generale? Ok, sì, discussione generale è terminata. Non ho altre persone iscritte a parlare. Come? No, il termine emendamenti è già stato dato, giovedì alle 18. Giovedì alle 18 già il termine emendamenti è stato dato. Se volete, dico io, il passaggio agli articoli lo farei poi direttamente martedì, quando poi tratteremo gli emendamenti. Se l'Aula è d'accordo possiamo farlo, Presidente. Se mi fa la richiesta e l'Aula è d'accordo, prego. Allora. All'articolato, no, all'articolato solo, il passaggio, poi li fai, va bene, mi pare che tutti sono d'accordo, va bene? Va bene, Presidente Laccoto, allora abbiamo votato il passaggio degli articoli. Andiamo agli interventi come ex articolo 83, ho iscritto a parlare l'onorevole Ciminnisi, Geraci, Lavardera e Burtone. Prego, onorevole Ciminnisi. Grazie Presidente, onorevoli colleghi. Io come sempre approfitto della presenza dell'assessore Aricò perché ormai insomma, è un appuntamento fisso e è l'unica certezza che abbiamo in questo Parlamento. Per porre ovviamente all'attenzione di tutta l'Aula e in particolare alla sua assessore una problematica ricorrente che affligge periodicamente i pescatori di Marinella di Selinunte. Perché lei ricorderà bene che avevamo fatto uno stanziamento di 1,5 milioni sugli FSC per la progettazione esecutiva del porto, che poi per i motivi che conosciamo non è andato a buon fine, ma nelle more, in particolare nel mese di aprile, avevamo fatto un incontro presso l'assessorato in cui avevamo individuato delle risorse, un ammontare circa di 200.000 euro da reperire tra le somme
Grazie. Tra le somme per i lavori in somma urgenza e i pescatori da maggio a settembre, in cui c'era stata da parte sua la comunicazione di un'ulteriore nota per sollecitare questi interventi, di fatto stanno ancora aspettando un intervento per la rimozione della Posidonia dal porto, che ovviamente nel mese di novembre, che ormai è praticamente alle porte, si accinge per consolidata esperienza a invadere nuovamente in maniera preponderante il porto, impedendo alle imbarcazioni sia l'attracco che ovviamente il transito all'interno. Quindi per sollecitare, ovviamente avere da parte sua delle notizie in merito a questa, so che è un'interrogazione in un altro modo, in un'altra forma, però spero che possiamo dare a questi pescatori una risposta che attendono da tantissimi mesi. Grazie. Grazie onorevole Ciminnisi. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Geraci. Allora, onorevole Presidente, onorevoli colleghi, come già ho anticipato lo scorso 6 ottobre, mi autosospendo da componente della Commissione regionale antimafia. La mia scelta deriva dal grande senso di responsabilità e dal rispetto che nutro per l'organismo parlamentare che riveste un ruolo fondamentale nella lotta alla criminalità mafiosa, sebbene il regolamento della stessa Commissione non prevede alcun limite o preclusione a che io possa continuare a esercitare le funzioni che il mandato popolare e le scelte dell'Assemblea che in alcun modo io mi hanno conferito. Come è noto, sono indagato per fatti ai quali sono del tutto estraneo, che nulla hanno a che vedere con imputazioni per reati di mafia e che di scontro scaturiscono proprio dal subdolo, ritorsione per quello che è stato da decenni il mio reale impegno contro esponenti e famiglie mafiose locali cui appartengono taluni dei miei detrattori. Consapevole comunque che la mia posizione di indagato possa essere strumentalizzata, come già è accaduto, per fazioni e speculazioni politiche di parte, pur essendo del tutto estraneo alle accuse che mi sono state contestate nel contesto di un complotto che avrò modo di dimostrare all'autorità giudiziaria, ritengo di autosospendermi dalla carica di componente della Commissione antimafia per non creare imbarazzo ai suoi componenti e al Parlamento siciliano. Nella mia vita, nel mio percorso politico-amministrativo, ho sempre combattuto per la legalità. Ne sono dimostrazione un bene confiscato alla mafia che da sindaco di Cerda ho adibito a centro di raccolta comunale, la rimozione dalla via a Roma della pompa di benzina, che negli anni è stato oggetto di attenzione della mafia locale, la nuova caserma dei Carabinieri in una struttura ceduta dal Comune e la nomina nella mia giunta dell'ex sindaco Mendola, vittima in passato di intimidazione mafiosa. Sui fatti che riguardano la processione del Venerdì Santo del 2022 ho avuto come obiettivo l'unico, quello di salvaguardare una tradizione secolare identitaria di Cerda, quella del rincontro tra la Madonna Addolorata, patrona del comune, e il Cristo morto, lungo un tragitto che non ha soste sotto le dimore dei condannati per mafia. Del resto mai ho pensato a soste davanti ad abitazioni private, tanto più a nessun inchino davanti a chi che sia. Sono sempre stato rispettoso e ossequioso della legge. Sto vivendo questo momento con grande serenità, perché mai il mio comportamento è stato contro legge e sono certo che la mia posizione sarà chiarita. Voglio comunque aggiungere che non c'è stato alcun tentativo di concussione. La presunta minaccia al comandante dei Vigili Urbani
è un'impostura, una mistificazione, tant'è che da vittima divento carnefice. Quel giorno fui io a subire la sua aggressione, con tanto di dito puntatomi in faccia in pubblica piazza con testimoni presenti, a cui seguì la sanzione della commissione disciplinare del Comune. I fatti suddetti e il comportamento del Biondolillo furono tempestivamente segnalati con una mia nota al prefetto di Palermo in data 21 aprile 2022. Il comandante Giuseppe Biondolillo, cugino di primo grado dell'omonimo boss locale condannato all'ergastolo per associazione mafiosa, non è nuovo a questi comportamenti e ha di episodi di aggressione verificatisi con altri amministratori del passato e dipendenti comunali. Mi trovo al centro di un teorema che il denunciante ha costruito su fatti che non corrispondono al vero, montati ad arte con inganno, basati su menzogne e falsità. Sono certo che cadrà ogni accusa e svanirà ogni tentativo di mascaramento. I cerdesi sanno la verità, per questo vado avanti con forza e a testa alta. Grazie. Grazie onorevole Geraci. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Lavardera. Prego onorevole. Grazie Presidente, onorevoli colleghi. È noto a tutti che in queste ultime 24 ore abbiamo assistito a uno sgretolamento sempre di più composito e concreto di una maggioranza che fa sempre a cazzotti, uso questo termine non impropriamente ma consapevole, su uno dei temi più delicati a cui i siciliani sono attaccati, affetti, quello della salute e della sanità. Abbiamo assistito a dei comunicati stampa al vetriolo di soggetti che fanno parte di questa maggioranza e che ringrazio, perché trovare dei deputati che hanno il coraggio di dire le cose come stanno e che non le mandano a dire stare fuori da un sistema, hanno tutta quanta la mia solidarietà. E mi rivolgo alle parole della collega Margherita La Rocca Luvolo, che con un comunicato stampa dice chiaramente: gruppo ristretto decide sulla nostra salute, pace faccia chiarezza, no a manovre occulte. E quello che dice non è un comunicato fatto da un capogruppo all'opposizione. Quando l'ho letto ho detto vabbè, ma sarà l'onorevole Catanzaro che scrive questo. No, era l'onorevole La Rocca Luvolo, esponente di spicco della maggioranza, che in passato ha ricoperto anche un ruolo fondamentale come Presidente della Commissione Sanità e che quindi di sanità ne mastica. Perché davanti alle parole dell'onorevole Pace, capogruppo della Democrazia Cristiana, che dice che c'è un ristretto gruppo che evidentemente sa e sa di più di eventuali altri deputati, mi ha fatto saltare in aria dalla sedia. C'è un assalto alla diligenza in queste ore, colleghi deputati, un assalto alla diligenza in ottica cuffariana. La Regione Siciliana si è liberata di una delle pagine più drammatiche che abbiamo avuto come Parlamento e come Regione, a firma del Totò Cuffaro detto Vasa Vasa, ed è giusto che in quel periodo ha avuto il ruolo che la storia gli ha attribuito e non ci possiamo permettere di tornare al passato. Ci sono delle logiche nella sanità che fanno paura la non nomina dei dirigenti delle ASP, queste proroghe fanno paura. Presidente Schifani, batta un colpo, non ci possiamo permettere di navigare a vista senza avere certezza all'interno delle fazioni della maggioranza che tra di loro se le danno di santa ragione per mettere le mani sulla marmellata, e quella marmellata si chiama sanità. Io non permetterò a nessuno di mettere le mani sul sacrosanto diritto di decidere la qualità della sanità di questa regione e assistere a queste logiche di potere in cui qualcuno paventa di avere maggiore titolo all'interno della stessa maggioranza fa paura. Io mi auguro che i colleghi di Fratelli d'Italia battano un colpo, che i colleghi di Forza Italia battano un colpo, perché sentire che qualcuno si possa in qualche modo pensare di essere di più nella coalizione che ha vinto le regioni alle scorse regionali il Presidente Schifani fa paura.
fa paura sapere che gli ospedali stanno chiudendo, fa paura sapere che ieri pomeriggio a Corleone c'è stata una riunione indetta dal comitato che hanno paura perché l'ospedale di Corleone chiuda. Non c'era nessuno della maggioranza, eravamo 3 deputati, dicesi 3 dell'opposizione, nessuno della maggioranza. Fa paura vedere lo stato dell'arte in cui ci troviamo, fa paura di questa rivendicazione cuffariana a cui ci stiamo ormai abituando, e chiaramente quando qualcuno osa, come dire, attaccare frontalmente l'inattaccabile viene preso di mira. È come si dice quando qualcuno, come il buon Totò, mi dedica un comunicato stampa definendomi Pinocchio. Perché? Perché evidentemente, come dire, non ho avuto la possibilità di chiedere di essere ufficialmente invitato alla festa dell'amicizia, non per fare l'inimicizia, ma per fare l'amico e andare in quella festa a dire la mia su quello che è ormai una lottizzazione del sistema sanitario. Ho ritenuto incredibile, l'ha detto lei Presidente Di Paola, che in quella festa ci possono essere stati dei soggetti che oggi amministrano la sanità disquisire in una festa di partito. Tutto questo è incomprensibile e mi auguro che questa lotta fratricida all'interno della maggioranza alle spalle della Sicilia e dei siciliani smetta, perché i siciliani non meritano questo spettacolo indecoroso. Se non siete in grado di amministrare la sanità, che è la cosa più delicata delle siciliane, andatevene a casa. Ciao Totò. Grazie onorevole Lavardera. Ha chiesto di intervenire l'onorevole La Roccaruvolo. Prego onorevole. Grazie Presidente, assessori, colleghi. Visto che sono chiamata in ballo mi trovo costretta a rispondere. Intanto dico al collega Lavardera: nessuna lotta fratricida all'interno di questa maggioranza. Semmai rivendico a gran voce il comunicato che ho fatto questa mattina, allorquando ieri, per questioni sanitarie legate alla mia provincia, legate all'ASP di Agrigento, i deputati di quel territorio, mi riferisco all'ospedale di Sciacca, siamo stati chiamati dai giornalisti delle TV locali per avere da noi delle risposte. Ognuno di noi ha risposto secondo un proprio stile e un proprio modo. Ho trovato alquanto azzardato la risposta che ha dato l'onorevole Pace nel dire quello che ha detto l'onorevole Lavardera, cioè dire che ancor prima, perché il motivo del contendere era questo pseudo disegno di legge sul riordino della legge 5 del 2009. Io mi sono trovata a dire, sono certa che il Presidente Schifani non ne sia a conoscenza, ma in ogni caso in questo momento il tema più importante è in che condizioni versa la sanità agrigentina. E invece il collega ha ribadito il fatto che ancor prima di arrivare nelle commissioni di merito un gruppo ristretto ragiona di queste cose. Io non commento, lascio agli altri il commento, poteva esprimersi in modo diverso se il riferimento fosse alle riunioni di maggioranza. Detto questo però, oggi per me il tema è importante. Intanto la sanità non può essere appannaggio di pochi, la sanità non è un appannaggio dato alla politica, la sanità deve dare risposte concrete ai cittadini. Per me il problema di oggi nella mia provincia, per l'ospedale di Sciacca, che è un DEA di primo livello ed è l'ospedale di riferimento del mio territorio, serve circa 100.000 persone, il tema è che l'oncologia si regge su un solo medico, i medici, altri 2 che c'erano se ne sono andati,
chi aveva i requisiti per essere stabilizzato non lo è stato e quindi la gente fugge, e non fugge per andare al nord o per andare fuori regione, fugge per andare in altre province. Allora mi sono permessa di dire, e lo ribadisco, a cosa serve trovare medici che vengono dall'Argentina o da qualunque altra nazione, ne arrivano 3 e se ne vanno in 10? Il tema rimane un tema drammatico. Che cosa serve avere un solo urologo? Che cosa serve non aver attivato la Stroke Unity? A cosa serve avere una chirurgia generale che si basa su medici che vengono chiamati perché se ne sono andati in pensione? Oggi il tema importante è dare risposte di sanità alla gente, tutto il resto rimane nel mondo delle chiacchiere e dei pettegolezzi. Sicuramente l'uscita del collega Pace è stata un'uscita infelice, quella registrazione circola per tutto il territorio regionale e lascia molto a desiderare. Allora il punto non è la maggioranza, il punto nasce dalle esternazioni di singoli soggetti che sicuramente danno una visione della politica distorta. Noi non vogliamo tornare 10-15 anni fa con le lancette indietro parlando di sanità. La legge 5 va rivista, ma va rivista in meglio, va rivista per dare risposte, va rivista per riequilibrare, per fare sì che i nostri cittadini non vadano a curarsi fuori, per fare sì che la gente possa curarsi nella propria terra, così come paga le tasse e risponde puntualmente dei propri doveri. Questo è il tema oggi. Allora non importa che si sia di maggioranza o di opposizione, importa, e per me questo è il primo punto, dare risposte ed essere a posto con la coscienza. A me non mi ha eletto nessuno, mi hanno eletto quei cittadini, mi hanno eletto perché io li rappresenti, cercherò con i miei limiti di rappresentarli al meglio, ma non sopporto questo modo arrogante di porsi quando al centro c'è la salute di ognuno di noi. Grazie. Grazie collega Roccaruvolo. Ovviamente collega, il tema della sanità, così come detto da altri colleghi, è un tema molto particolare e importante, soprattutto in questo periodo, e comunque qualunque modifica di legge dovrà sempre passare dalle commissioni dell'Assemblea e poi successivamente dall'Aula. Quindi su questo io credo che l'Assemblea è sempre sovrana. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Burtone e poi l'onorevole Cattaneo. Prego onorevole Burtone. Presidente, nei giorni scorsi, Piazza Indipendenza, c'è stato un corteo e poi una manifestazione di tanti lavoratori precari. Erano lavoratori che sono venuti dai comuni, alcuni precari Covid, chiedevano una risposta da parte del governo rispetto agli impegni che erano stati assunti, ad esempio per i lavoratori del Covid, i precari del Covid. In alcune aziende hanno già trovato risposte, mentre in altre hanno assunto posizioni che sono assai discutibili. La prima percezione che io ho avuto quando ho parlato con queste donne e uomini presenti nella manifestazione è che man mano il precariato cresce in Sicilia. Abbiamo i precari storici dei consorzi di bonifica bistrattati dall'attuale governo, da quelli precedenti, e abbiamo i precari della forestale, ma ora si sono aggiunti tanti altri precari, quelli degli enti locali, i precari, ripeto, del Covid. Io penso, Presidente, che il dramma della Sicilia rimanga quello del lavoro, il lavoro che non c'è, la necessità di mettere al centro questo tema. Ne parliamo spesso quando parliamo del documento economico-finanziario e del bilancio, però le risposte sono sempre non adeguate. Però si sta crescendo sempre più una fascia che certo non fa onore alla classe dirigente, che è quella di un precariato assai
diffuso. Io vado alla conclusione, volevo porre la questione, c'è qui e la ringrazio l'assessore Albano che è sempre presente, ascolta le cose che diciamo, mi auguro, spero che domani in giunta riferisca anche quelle che sono le segnalazioni che vengono dal territorio, dai parlamentari. Volevo concludere facendo un'ultima battuta, era prima presente l'assessore agli enti locali che è andato via. Noi abbiamo negli enti locali una fascia di dipendenti, vedo qui l'onorevole Catania che è stato sindaco fino a qualche settimana fa, dei dipendenti che abbiamo avuto conseguentemente a seguito dell'articolo 23. Erano lavoratori che hanno avuto una lunga esperienza, ultimamente in gran parte sono stati contrattualizzati, ma hanno un contratto di 24 ore. Sono lavoratori intanto avanti negli anni, tra 7-8 anni questi lavoratori andranno in pensione. I comuni non hanno la forza per poterli portare a 30 ore, che dovrebbe essere il minimo per poter pensare ad una pensione dignitosa. È un tema che dobbiamo affrontare in aula, dobbiamo discutere insieme, perché è ormai la spina dorsale dell'amministrazione degli enti locali. Quindi io credo ci sia questa necessità e colgo l'ultima occasione, vedo che è rientrato l'assessore agli enti locali. Io sono rimasto particolarmente perplesso, speravo che fosse un ritardo momentaneo, però non abbiamo ancora ricevuto un euro dalle risorse per questi proprio lavoratori. Il mio comune, che è un piccolo comune in difficoltà anche economiche, ha anticipato 700.000 euro. Io non capisco, assessore, perché gli enti locali che sovrintende, manda commissario per controllare se viene fatto il bilancio o meno, un passaggio burocratico ormai arcaico ed inutile. Ma perché l'assessorato non ha distribuito le risorse che debbono essere date il 1° di gennaio ai comuni? E invece i comuni debbono anticipare e non sappiamo quando li avremo. Siamo a fine ottobre, il governo si preoccupa di farci approvare i bilanci con tutte le difficoltà e problematiche che ci sono, però le risorse che deve dare non li dà. E non sono ricorsi delle risorse derivanti chissà da che cosa, ma di somme che sono appostate proprio su questo capitolo e che la Regione ritarda a dare ai comuni. Io colgo l'occasione per informare ulteriormente il Governo di questa grave mancanza, in modo che si possa provvedere, Presidente, al più presto. La ringrazio. Grazie onorevole Burtone. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Campo e poi l'onorevole Catania. Non era scritta prima l'onorevole Campo. Per galanteria, onorevole Campo, prego. Perché mi ha ricordato l'onorevole Campo che me l'aveva chiesto prima, quindi grazie onorevole Catania. Prego onorevole Campo. Grazie Presidente, assessori, assessore Aricò e colleghi deputati. Io proprio qualche giorno fa ho incontrato alcuni genitori degli studenti pendolari, nella fattispecie gli studenti di Scicli, ma anche quelli di Pozzallo, di Acate, di Chiaramonte Gulfi, e probabilmente se fossi stata di un'altra provincia avrei incontrato anche quelli di altri paesi, di Rosolini, come appunto suggerisce il collega di Siracusa, che si spostano giornalmente per raggiungere le scuole nei centri, diciamo, più grandi. Ecco, c'è praticamente un problema che va avanti già da un mese, cioè dall'inizio dell'anno scolastico. Siamo ad ottobre, ancora siamo ai primi di ottobre, e già gli studenti hanno accumulato un ritardo giornaliero strutturale di circa 1 ora 45 minuti al giorno. Chiaramente ritardi che cumulati rappresentano delle ore importanti. Ora, assessore Aricò, quello che dico io è che chiaramente non possiamo pretendere che questi ragazzi, che i nostri figli
aspettino che la Regione decida il da farsi su Ast. Che cosa facciamo? La spacchettiamo? Diamo le tratte migliori alle compagnie private? La facciamo diventare una società in house? La facciamo diventare una bad company? E quanto tempo passerà? E noi continuiamo a negare il diritto alla mobilità ai nostri studenti? Lo capiamo che stiamo creando anche motivo di dispersione scolastica. Chiaramente è una cosa inaccettabile e siccome la maggior parte di questi disservizi sono dovuti alla mancanza di mezzi, perché oggi Ast non ha mezzi nuovi, quindi deve affrontare quotidianamente le corse che portano gli studenti a scuola con dei mezzi obsoleti che a volte si rompono per strada, non vengono sostituiti, accumulano ritardi strutturali perché si fermano. Questi disservizi, essendo proprio tali, non sono neanche segnalati nel normale ritardo che un autobus può fare quotidianamente. Quindi i dirigenti scolastici neanche giustificano queste assenze. Cioè queste sono ritardi che diventeranno giorni di assenze per questi ragazzi. Ci sono anche problemi per i rimborsi, ci sono problemi per tante altre cose, ma la cosa più importante che io adesso chiedo è che non possiamo far passare un anno intero ai nostri ragazzi, perché l'anno scolastico è iniziato ora, in queste condizioni, dicendo abbiate pazienza, attendiamo che adesso troviamo una soluzione e capiamo cosa fare con Ast. No, prendiamo delle risorse economiche, fra poco ci sarà la finanziaria, ci saranno le variazioni, prendiamo dei mezzi per Ast. Intanto dobbiamo garantire il trasporto degli studenti ogni mattina all'andata e al ritorno, perché questa situazione si verifica anche al ritorno. Ci sono ragazzi che restano in giro fino alle 4, alle 5 del pomeriggio e la scuola finisce all'1:30. Ma che cosa fanno questi ragazzi in giro per i paesi 3-4 ore per aspettare l'autobus? Ma è inaudito, Assessore. Mi ascolti, dobbiamo trovare una soluzione adesso, perché non possiamo aspettare che finisce l'anno scolastico promettendo di trovare una soluzione diversa per Ast. Bisogna comprare dei mezzi nuovi e intanto garantire il trasporto scolastico. Grazie. Grazie onorevole Campo. Prego onorevole Catania, a lei l'onore di chiudere con l'ultimo intervento. Prego onorevole. Grazie Presidente, Governo, onorevoli colleghi. L'onore di chiudere, sostanzialmente ho ritenuto opportuno intervenire su alcune tematiche sollecitato un po' anche dagli interventi dei colleghi che mi hanno preceduto, non fosse altro perché probabilmente, non dando un'idea compiuta di quella che poi è un'azione che porta avanti la maggioranza con regolarità, con tranquillità, non vorrei passasse all'esterno dagli interventi un messaggio che viene falsato un po' da notizie di stampa o da altro. Vado però all'intervento dell'onorevole Burtone perché mi chiama anch'esso in causa, avendo anch'io esperienza di amministratore locale. È vero, Assessore, su questa tematica del contributo dei precari, non più precari ma stabilizzati ex articolo 23 per capirci un attimo, c'è sempre questa discrasia che io capisco bene derivi da un problema tecnico-finanziario, da consuntivo non approvato e tutta una serie di altre questioni, però è pur vero che parliamo di una spesa storicizzata, una spesa che è spalmata sul pluriennale, qualcosa che ovviamente nel mettersi in circolo con tempi che siano ragionevoli per gli enti locali, mette nelle condizioni gli enti locali che non hanno, ahimè, tutti quanti la capacità di fare un'anticipazione di cassa, o se la fanno a costi di interesse presso lo sportello della tesoreria comunale, per cui c'è questa grande difficoltà. Secondo me nella prossima finanziaria dobbiamo trovare anche una formula per tutelare quantomeno questo trasferimento che è standard, è storicizzato, è fisso, anzi va sempre decrescendo per i pensionamenti, e creare semmai da questa economia l'opportunità di dare un numero di monteore tali, perché ormai, come diceva bene l'onorevole Burtone, questa gente è l'ossatura della classe impiegatista degli enti locali, già fra l'altro in età piuttosto avanzata. Detto questo, torniamo all'argomento di prima. L'onorevole Lavardera fa leva, ovviamente facendo il suo mestiere, facendo quello che gli è stato demandato, fa leva su un comunicato stampa che ha fatto bene la collega Ruvolo a voler chiarire in aula, che attiene esclusivamente a un fatto di carattere, come dire, territoriale, l'ha spiegato bene la collega Ruvolo. Sulla questione di carattere generale, visto che chiama in campo Fratelli d'Italia,
sono rimasto un po' perplesso, anche perché, se non ricordo male, se la memoria mi accompagna, siamo stati i primi a uscire fuori con un comunicato, con più comunicati, chiamando il Presidente della Regione a garante di un'operazione che riguarda la salute dei cittadini. Su questo ci troviamo tutti d'accordo. Guardi, io sono la mia prima esperienza, non faccio altro che frequentare le commissioni e da quando siamo qui, emergenza precari Covid, emergenza ospedale Messina, emergenza veterinari, c'è un'emergenza nel mondo sanitario che oggi ci vede tutti quanti impegnati, e io mi auguro, in un ragionamento di prospettiva, che sia risolutorio. Parliamo della salute dei cittadini. Io personalmente un'idea ce l'ho. Io sono convinto che nella rimodulazione del sistema sanitario locale, con il PNRR, con le gare che sono già andate a buon fine, questa risistemazione non soltanto troverà e sarà l'occasione per la sistemazione di figure e di professionisti che già hanno la loro esperienza, ma dovrà rimettere tutto quanto in ordine rispetto all'emergenza a cui stiamo vivendo. Se questo è il principio e l'obiettivo che dobbiamo raggiungere, non c'è alcun dubbio che nella scelta dei manager delle ASP dobbiamo fare riferimento esclusivamente alle capacità professionali, a coloro che hanno quella capacità, non soltanto l'ammissione, il superamento della prova, ma quelle capacità manageriali tali da poter accelerare sul percorso e risolvere prima possibile problemi che ci portiamo dietro da tantissimi anni. Quindi sulla questione non ci scandalizziamo di nulla, siamo persone che assistiamo all'evolversi della vita politica quotidianamente, ma abbiamo puntato il dito in alto. Abbiamo detto vogliamo garanzie di non mercimoni vari e tutto il resto, ma di professionalità che su questa materia, la materia della sanità, debbono garantire il meglio possibile. Questi c'è poco da chiamare in causa Fratelli d'Italia, c'è poco da andare avanti con alcune strumentalizzazioni, c'è da fare un ragionamento e penso che il mio partito, soprattutto il mio gruppo parlamentare, su questo è impegnato e su questo stiamo lavorando senza se e senza ma, in maniera tra l'altro univoca, senza nessuna sbavatura. Lo dico per tranquillizzare non soltanto l'onorevole Lavardero, gli altri che hanno fatto gli interventi, ma perché l'opinione pubblica, nell'ascoltare anche la controparte, possa rendersi conto che c'è gente che lavora seriamente a testa bassa. Grazie. Grazie onorevole Catania. Colleghi, l'Aula è rinviata a domani alle ore... Prego, Assessore. Signor Presidente, colleghi, visto che sono stato tirato in ballo sia per le vicende che riguardano il porto di Marinella di Selinunte, so quante volte ci siamo visti con l'onorevole Ciminnisi in commissione, ma anche con l'onorevole Catania, addirittura con dei sopralluoghi a Marinella di Selinunte, e nell'arco di pochi giorni approveremo la delibera in giunta di finanziamento. Questa delibera varrà 200.000 euro che saranno bastevoli per rimuovere tutta la posidonia all'interno del porto. Dopodiché, per quanto riguarda l'AST, io assolutamente ho consapevolezza dei disagi che in questi giorni, in queste settimane di inizio anno scolastico stanno provando una parte dei studenti siciliani. Il problema dell'AST è un problema che ci riportiamo da diversi anni, dopodiché questo governo vuole rilanciare l'AST. Io capisco perfettamente che rispetto anche alla decisione che in questi giorni campeggia sugli organi di stampa, se scegliere di trasformare l'AST in società in house o meno, o al di là del rilancio che faremo con un piano industriale nuovo, dobbiamo prendere delle decisioni e dei provvedimenti. E proprio la prossima settimana avremo un quadro complessivo degli interventi, dei mezzi dei mezzi che dovranno essere riparati per consentire finalmente una più capillare azione all'interno dei territori e delle tratte servite all'AST. Quindi, onorevole Campo, sappiamo perfettamente i disagi, ce la stiamo mettendo tutta per cercare di trovare delle soluzioni, e purtroppo l'AST è indebitata ormai da decenni. Abbiamo fatto degli sforzi negli ultimi mesi, immatricolando decine di mezzi nuovi
che in parte sono stati serviti anche per le emergenze, prima quella di Fontanarossa e poi quella dei migranti. A volte nei giorni passati alcuni disagi sono stati amplificati anche perché ci siamo occupati di temi che non sono proprio di competenza dell'assessorato ai trasporti, lo dicevamo prima, Fontanarossa da un lato e migranti. Io spero, anzi sono sicuro che già la prossima settimana potremo avere un quadro anche di interventi che potranno servire all'AST per dare un servizio uguale a tutti i cittadini e a tutti gli studenti siciliani. Grazie Presidente. Grazie Assessore. L'Aula è rinviata a domani alle ore 15 come ordine del giorno attività ispettiva rubrica sanità. La seduta è chiusa.